Tante le problematiche al carcere Prettusa, quali le emergenze che cercate di affrontare anche come sindacato? Ma guarda, siamo stati insieme ai cittadini residenti in Contrada Petrusa a essere i primi e forse anche gli ultimi a rappresentare alle istituzioni gli innumerevoli disagi causati dall'abbattimento del ponte Petrusa. A questo si sono succeduti altri fatti degni di cronaca. Di recente il penitenziario è stato totalmente isolato dalle linee telefoniche, mancanza di acqua calda a favore della popolazione detenuta hanno fatto sì che un'escalation di intolleranze da parte dei detenuti ha messo a dura prova la professionalità della polizia penitenziaria, che anche questa volta è riuscita a garantire sicurezza all'interno dell'istituto. I problemi sono tanti, non sto qui ad elencarti, spero semplicemente che le istituzioni, quindi lo Stato, abbia più attenzione di un obiettivo così sensibile come è l'istituto penitenziario. Immaginate che è stata totalmente isolata per una settimana il carcere Petrusa dalle linee telefoniche. Ciò vuol dire inevitabilmente da una parte non consentire ai detenuti di poter contattare la famiglia, dall'altra non consentire alla polizia penitenziaria di fare la polizia, perché all'interno dell'istituto penitenziario si fanno indagini, si fanno una miriade di attività investigative che possono essere fatte solo e esclusivamente con l'ausilio dei sistemi informatici, delle linee telefoniche. Vi faccio un esempio. Molti familiari portano a favore dei detenuti dei soldi, no? Quindi versano dei soldi. Ecco, questi soldi noi di tanto in tanto facciamo delle verifiche per vedere la provenienza, vengono familiari che possono essere destinatari di provvedimenti giudiziari e quindi, diciamo in termini molto pratici, può esserci il caso di un latitante che viene all'interno dell'istituto e noi non abbiamo la possibilità neanche di fare i dovuti accertamenti. Fortunatamente, anche in questo caso, grazie all'intervento di Sua Eccellenza il Prefetto, seppur dopo 8 giorni, questi problemi serissimi sono stati risolti. Speriamo di non dover ritornare a parlare di queste cose.